Oggi siamo al lago Littoblino, Valle dei Laghi, Trentino. Ed ecco anatre, germani, reali. Ocche selvatiche stanno praticando la pulizia del piumaggio. Si lavano il bidet. Qua ci sono le coppie di germani reali, anatre e selvatiche. Guardate che pulizia, che bilet, che dolce. Un poche selvatiche. Le ocche sullo sfondo, dietro le mie spalle. Siamo alla fine del video. Lago Littoblino, Valle dei Laghi, Trentino.